Vai, c'è. Avevo un cane. Un bel cane. Era un bel cane. Era un bel cane. Vabbè. E poi, Jack, cosa è successo al tuo cane? Cosa è successo? Ora dorme coi pesci. Ora dorme coi pesci. Coi pesci, Ma fatelo glielo da lui. Max, di qualcosa. Che sono passato la fase down. Cazzo di nuovo vuol dire? No, bravi. Il teatro è bello, il teatro spacca. Suona bene, no? Suona bene, l'atmosfera è rilassata. Soprattutto Lawless. La compagnia è di quelle... Lawless mette una gran tranquillità, è un ragazzone, dai. Un ragazzone. È un amicone, diciamo un L'amicone. tipo da balocca. Purgata fino alla fine. Purgata fino alla fine. Purgata fino alla fine. Purgatorio. No show tonight, dude. No way. Ma fatica bene. Siete bene, guarda che sudore, guarda come suda, guarda. Guarda, diciamo che l'hanno annullato.